io riposo le notti sopra il tuo volto sulla steppa del tuo corpo pianto i mandorli e i cedri nel tuo petto instancabile cerco le gioie d'oro di faraone ma sono dure le tue labbra ai miei prodigi irredimibili togli allora i tuoi cieli di neve dalla mia anima i tuoi sogni di diamante mi tagliano le vene io sono giuseppe e sulla pelle dipinta porto una cintura di dolcezze tu godi al mormorare spaurito delle mie conchiglie ma il tuo cuore non lascia più entrare alcun mare o tu grazie a tutti